Una cosa quasi impossibile per me. Quasi impossibile. Ho ricominciato a contare quante persone mi guardano negli occhi. Non lo faccio apposta. La psicologa dice che non è a causa del fatto che la mamma è morta. Ma è perché nessuno mi ha mai parlato di lei. E' banale dirti che credo nell'amore. E' banale dirti che credo nell'amore. C'era lei. Sopra Milano Dammi la mano E c'era nebbia Sopra Milano Dammi la mano E c'era nebbia Senza la sofferenza non sarei nessuno. Sopra Milano Grazie.